Mancano pochi giorni all'evento più importante del nostro pianeta, che guarda caso si svolge proprio in Veneto. Il Festival di Sanremo, a confronto, è un karaoke tra amici. Il 9 aprile a Verona si terrà la 51esima edizione del Vinitaly. Sono in fermento. Chi? Gli spumanti, metodo classico. Ma anche io non riesco neanche a dormire. Maria Vergine, hanno già iniziato, sono tutti là, hanno finito tutte le bottiglie. Ma no, era un incubo. Devo ancora trovare uno stilista che sappia valorizzarmi sia col bianco che col rosso. Verona, città dell'amore, del Vinitaly. Sì, ma Verona è anche la città dell'arena. L'arena di Verona. Sì, ma Verona è anche la città dell'amore. Se il Vinitaly fosse esistito ai tempi di Romeo e Giulietta, i Montecchi e i Capuletti non avrebbero perso tempo a star lì a baruffare. Sarebbero andati insieme, tutti contenti, al Vinitaly. Belen, sarai anche la stracomunitaria più amata dagli italiani, la donna più desiderata del momento. Avrai più di mili e mili di followers, ma se non vieni al Vinitaly rimarrai sempre una sfigata. Se la Belen viene per davvero. Verona consacrata città dell'amore. How deep is your love?